Ecco qui, l'altro è venuto là, con le misure. Il cavalletto, è andato di sopra, e ormai te le cavallette con le misure, e ti sento solo da piccati. Guardala là, piccola, Questa è un'altra da picchetto, mi aspetta che bello, se lo volete, sono qua, il drago è qua, sono qua i bar praticamente, sono scaldati, no, scaldati no, non si muove, non giro, cibo, guarda, hai visto un altro, non c'è una che ne gira, ah, è salta giù, eh sì, la metta la manca sotto, eh no, è dura da ciappare, no, distruggono i miei terrarie, vedo, guarda, cosa fai te, eh? Non è meglio da sola, non ho pensato a ciappare la cavalletta, questo è qui, la vedremo un po' azzì, no, questo è una verda, non te la riesce, no, ma giù, voglio rinforzare, ma sì che è il divertimento, non è un po' azzì, sì, non è possibile, sì, non è possibile, sì, non è possibile,